Sciare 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 Tacchino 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 Ascolta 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 Differenza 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 Pianeta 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 Blu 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 Maestro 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 Pes Pelo Pesceporto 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 solitario perdere sciare tocchino ascolta differenza differenza pianeta pianeta blu blu maestro maestro passeporto solitario perdere fratello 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 suggerire assonnato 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 violento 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo famoso famoso bottegaio bottegaio uovo vacanza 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 poesia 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 fratello fratello suggerire suggerire assonnato assonnato violento violento essere d'accordo essere d'accordo famoso famoso bottegaio bottegaio uovo uovo vacanza poesia altro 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale soldato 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 nuvoloso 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 futuro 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 durante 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 grafico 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 passato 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 per for p per ch per per ch per Domanda Altro Altro Attività commerciale Attività commerciale Soldato Soldato Nuvoloso Nuvoloso Futuro Futuro Durante Durante Grafico Grafico Passato Passato Bisogno Bisogno Domanda Domanda Nessuno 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 Biblioteca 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 Scuotere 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 Genere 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 Luminosa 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 Venire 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 A A A A A A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato Internet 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 Veloce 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 Nessuno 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 Scuotere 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 A A A buon mercato A buon mercato Internet Internet Veloce Veloce Fortunato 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 Qui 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 Sembre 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 Avanti Nome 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 Evento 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 Già Intelligente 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 Fatto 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 affortunato affortunato qui qui ciao ciao febbre febbre davanti davanti nome nome evento evento già già intelligente intelligente fatto fatto cane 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 ventoso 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 Significare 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 Stasera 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 Ciotola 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 Nascondere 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 Fresco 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 Proprio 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 Debole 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 Cane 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 Ventoso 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 Significare Significare Navigare 下 Noi fresco fresco proprio proprio debole debole scienza costruire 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 ordine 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 servizio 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 prestare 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 coda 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Il giro Il giro Il giro Il giro Invitare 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 Attraverso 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 Maglietta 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 Costruire Costruire Ordine Ordine Servizio Servizio Prestare Coda Coda Pupazzo di neve Pupazzo di neve Il giro Il giro Invitare Invitare Attraverso Attraverso Maglietta Maglietta Pieno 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 Rallegrare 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 LUCI DEL SOLE DIFFICILE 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 SALUTARE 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 DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA COSTOSO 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 SIMPATICO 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 GIALLO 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 REGINA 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 RALLO REGINA REGINA LUCI DEL SOLE LUCA DEL SOLE LUCI DEL SOLE DIFFICILE DIFFICILE Salutare Salutare Dai un'occhiata Dai un'occhiata Costoso Costoso Simpatico Simpatico Giallo Giallo Regina Regina Nebbia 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 Giocattolo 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 Temperatura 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 Conservare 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 ע conservare maschio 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 banana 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 posta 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 ghiglio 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 direttore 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 torta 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 nebbia nebbia giocattolo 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 temperatura temperatura conservare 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 maschio maschio calcio giocattolo guido banan guido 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 direttore torta torta senza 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 strada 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 principale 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 esame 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 inquinare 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 dipingere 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 sembrare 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 pochi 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 semplice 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 ricco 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 senza senza strada strada principale principale esame inquinare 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 dipingere dipingere sembrare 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 pochi pochi semplice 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 spingere spingere buco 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 ferrovia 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 passaggio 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 Lieto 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 Artista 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 Bruciare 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 Mite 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 Mettere Mite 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 scegliere scegliere spingere spingere buco buco ferrovia ferrovia passaggio passaggio lieto lieto artista artista bruciare bruciare mite mite mettere scegliere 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 raccogliere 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 pianta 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 angolo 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 bullo buio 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 Alimentazione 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 Madre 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 Messaggio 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 Fallire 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 Importante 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 Nulla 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 Raccogliere Raccogliere Pianta Pianta Angolo Angolo Buio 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 Alimentazione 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 Madre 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 Mio euros Mercurate Pi old Ma Appetit fallire importante nulla nulla elettronico elettronico tavola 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 la neve la neve la neve la neve cerchio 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 pianista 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 come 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 combattimento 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 freddo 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 generalmente banca banca elettronico tavola la neve cerchio cerchio pianista pianista come come combattimento freddo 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 ingegnare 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 luce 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 cucinare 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 studia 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 amico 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 caldo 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 Uomo d'affari. Ingegnere. Luce. Cucinare. Studia. Studia. Amico. Amico. Caldo. Caldo. Dritto. Dritto. Che cola. Che cola. Parco. Parco. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Attore. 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 Lungo. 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 Ancora. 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 Su. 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 Danno. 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 Sottrarre. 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 Benvenuto. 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 benvenuto forte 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 rapporto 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 diventare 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 attore lungo lungo ancora ancora su su danno danno sottrarre sottrarre benvenuto benvenuto forte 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 rapporto rapporto diventare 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 dimenticare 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 collegare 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 miele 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 Stupefacente. Insetto. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Percento. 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 Grande. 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 Luna. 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 Dimenticare. Dimenticare. Fumo. Fumo. Collegare. Collegare. Miele. Miele. Stupefacente. Stupefacente. Insetto. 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 Cartone animato. Cartone animato. Percento. Percento. Grande. Grande. Luna. Luna. Fortuna. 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 Fortuna Drago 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 Gettare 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 Morbido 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Mentre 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 Onesto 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 Divestente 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 AVERE CIELO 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 FORTUNA FORTUNA DRAGGO DRAGGO GETTARE GETTARE MORBIDO MORBIDO FAR CADERE FAR CADERE MENTRE MENTRE ONESTO ONESTO DIVERTENTE DIVERTENTE AVERE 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 CIELO CIELO STRANO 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 CAMERIERE CAMERIERE SICUREZZA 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 I SOLDI I SOLDI I SOLDI FLETTA FRETTA FRETTA LENTO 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 Opinione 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Nevoso Strano Strano Cameriere Cameriere Sicurezza Sicurezza I soldi I soldi Riso Riso Fretta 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 Lento Lento Opinione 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Nevoso Nevoso Seguro Sicuro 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 Io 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 Animale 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 Esempio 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 Raggiungere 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 Mattina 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 RIDERE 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 PIOVOSO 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 CICLO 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 SITO SITO WEB SITO WEB SITO WEB SITO SITO PIOVOSO COMPRO COMPRO PIOVOSO COMPRO CICLO ар ESEMPIO CICLO PIOVOSO ESEMPIO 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 RAGIUNGERE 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 mattina mattina ridere ridere piovoso piovoso ciclo ciclo sito web sito web punto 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 comunicare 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 ho soleggiato chiesa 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 ricorda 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 roccia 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 ragionare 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 asciutto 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 vestito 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 essere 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 punto o comunicare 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 soleggiato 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 chiesa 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 ricorda ricorda roccia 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 Vestito. Essere. Essere. Tenere. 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 Viaggio. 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 Giocare. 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 Mestissa. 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 Nato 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 Eccellente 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 Nube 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 Aereo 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 Viaggio Viaggio Aereo Nato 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 Presidente Presidente Nato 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 Dentista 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 Lezione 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 Taglio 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 di capelli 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 Programmatore Marcatore Marcatore Presidente Presidente Perché Perché Moglie Speciale Speciale Dentista Dentista Mais Mais Lezione Lezione Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Appena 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 Per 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 Sentire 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 Clic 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 Bello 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 Pasto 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 Secchio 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 Partire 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 Ape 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 Partire Partire Ape Ape Elettrico Elettrico Plastica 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 Scienziato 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Inventare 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 Mostrare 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 Tigre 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 Ombedire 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 Selvaggio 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 Povero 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 Bere Plastica Plastica Scienziato Scienziato Tempo meteorologico Tempo meteorologico Inventare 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 Mostrare Inventare Mostrare Tigre Tigre obbedire selvaggio povero povero bere presto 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 impostato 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 rettangolo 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 salvare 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 tu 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 capitale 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 A ritorno. Pericoloso. Programma. Vincere. Vincere. Presto. Presto. Impostato. Rettangolo. Rettangolo. Salvare. Salvare. Capitale. Capitale. Ritorno. Ritorno. Pericoloso. Pericoloso. Programma. Programma. Vincere. Vincere. Cavallo. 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 Brittale. Simbolo. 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 combattente personaggio personaggio orgoglioso sapone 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 posto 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 intelligente intelligente preferito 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 giù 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 simbolo simbolo combattente combattente personaggio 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 orgoglioso Orgoglioso Sapone Sapone Posto Posto Intelligente Intelligente Preferito Preferito Giù Giù Tomba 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 Rilassare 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 Traffico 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 Incontro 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 Calendario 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 Come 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 Sapone Popolare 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 Pagare Salute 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 Ragazzo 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 Tomba Tomba Rilassare Rilassare Traffico Traffico Incontro Incontro Calendario Calendario Come Come Popolare Popolare Pagare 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 Salute Salute Ragazzo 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 Bene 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 Moltenere Classico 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 Cura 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 Sinistra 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 Introdurre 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 Ufficio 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 Dio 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 Volontario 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 Segreto segreto bene bene qualche volta qualche volta classico classico cura cura sinistra sinistra introdurre introdurre ufficio ufficio dio dio volontario orecchio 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 gamba macchina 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 classe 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 presto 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 straniero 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 corridore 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 dramma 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 rispetto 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 friggere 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 orecchio orecchio gamba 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 macchina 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 fr República grado friggere e grado fruggere chimercin fruggere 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 Corridore. Dramma. Dramma. Rispetto. Rispetto. Friggere. Friggere. Immaginare. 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 Mossa. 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 Tredici. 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 Vendere. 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 Impressionare. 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 marrone. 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 Posare. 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 Posare Posare Palla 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 Promemoria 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 Tutti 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 Immaginare Immaginare Mossa Mossa Tredici Tredici Vendere Vendere Impressionare Impressionare Marrone Marrone Posare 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 Palla Palla Promemoria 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 Tutti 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Lato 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 Cartolina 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 Negozio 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 Biglietto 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 Vero? Vero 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 Hanke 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 Giro Turistico Giro Turistico Solino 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 Lato A partire dal A partire dal Lato Lato Cartolina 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 Negozio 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 Itinerario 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 Hanke Hanke Giro Giro Turistico Giro Turistico Solino Tantare Teste Saltare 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 Noi noi bloccare nel un altro un altro veicolo veicolo mercato mercato la minestra la minestra la minestra albero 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 saltare noi noi bloccare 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 nel nel un altro un altro un altro veicolo veicolo mercato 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 la minestra la minestra la minestra albero albero medicina medicina fa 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 e e e e nuova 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 loco impiegato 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 lontano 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 autista totale bianca bianca nelle vicinanze nelle vicinanze casco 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 fa fa e e nuovo nuovo impiegato impiegato lontano autista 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 totale totale bianca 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 nelle vicinanze nelle vicinanze casco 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 parete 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 avanti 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 natura natura scorta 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 galleggiante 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 taglia aquilone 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori proprietario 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 grazie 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 parete parete avanti avanti natura natura scorta scorta galleggiante galleggiante taglia taglia aquilone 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 al di fuori al di fuori proprietario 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 grazie grazie notte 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 fuoco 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 riga riga ambiente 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 palco riciclare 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 sopra Catturare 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 Elemosinare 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 Scoprire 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 Fuoco Fuoco Riga Riga Ambiente Riciclare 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 Sopra Sopra Catturare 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 Elemosinare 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 Scoprire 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 Storico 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 Inviare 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 Credere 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 Modificare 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 Sussurro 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 Museo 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 Spazio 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 Rifiuto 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 Capo capo avvocato inviare metà credere modificare sussurro museo spazio rifiuto capo capo avvocato avvocato astuccio astuccio sopravvivenza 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 cuore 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 indiano giro giro insieme costruzione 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 attività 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 Sopravvivenza Cuore Cuore Mezzo Mezzo Indiano Indiano Giro Giro Insieme Insieme Costruzione Costruzione Attività Attività Città Città Caccia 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 Manifesto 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 Scusa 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 Angelo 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 Signore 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 Vedere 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 cercare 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 accadere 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 pilota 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 caccia caccia manifesto manifesto scusa scusa informazione informazione angelo angelo signore signore vedere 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 cercare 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 accadere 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 pilota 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 chiaro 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 diligente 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 Isola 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 Quartiere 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 Obiettivo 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 Terra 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 Coraggioso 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 Piangere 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 Squillare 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 Chiaro Chiaro Forbici Forbici Diligente Diligente Isola Isola Quartiere Quartiere Obiettivo Obiettivo Terra Terra Coraggioso Coraggioso Piangere Piangere Squillare Squillare Paggioso Paraggioso Grazie.